Ciao amici, oggi vi parlo di questo libro Il Cadore e il suo ambiente naturale. Il fotografo è Gianni Daffara. Un libro che ho comprato in un mercatino. Sapete che la mia passione è quella certamente della fotografia, che è anche un lavoro, ma della montagna, quindi la fotografia in montagna, l'ambiente naturale. E questo libro mi ha incuriosito. Vediamo subito, innanzitutto, è un libro che è poco più piccolo di un 30x30, quindi stiamo parlando di un formato classico che, come vi ho sempre spiegato, raccoglie in maniera molto comoda e pratica tutti i formati fotografici, un po' come un album matrimoniale, un po' come un passepartout naturale, nel quale orizzontale, verticale e quadrato soprattutto trovano il proprio agio. Eccolo qua, un dorso, un volume anche abbastanza corposo. Quando ho aperto questo ho detto, di montagna c'è poco, invece è un lago, lo scopriremo più avanti, è la fotografia di un lago. Due parole su Gianni Daffara, troviamo qua, eccolo qua, nell'ala dell'ultima parte del libro. Lui è un friulano, un fotografo di San Daniele, appassionato per lo appunto della fotografia, ma non specialmente, non particolarmente del Cadore, però ne è venuto fuori un bel libro e ora vi spiego anche perché. Lo vediamo ritratto, niente poco di meno, con una bellissima Linoff, e quindi ecco perché anche probabilmente c'è questo formato quadrato. Una grande passione per la fotografia congiunta all'umiltà nello studio e nella ricerca di esempi dei grandi maestri del genere naturalistico, da Ansel Adams a Maeda, ma certamente ha portato Gianni Daffara agli splendidi scorci di questa ultima fatica. Ma certo, ve l'ho sempre detto, ed è il motivo per cui insieme a voi sfoglio questi libri. Studiare, imparare da chi prima di noi ha fotografato, e molto spesso, nel mio caso, molto meglio del sottoscritto. E allora impariamo. Non mi convince, vi dico la verità, la scelta di questo azzurro che insomma permea un po' tutti i font, la copertina eccetera, perché sì, è vero, il cielo è azzurro, però lo trovo un pochettino impattante sullo sguardo. Qui c'è un'introduzione sul perché, sul fondovalle, parla un po' di quello che è stato il viaggio attraverso gli scorci di questa opera, che tra l'altro c'è anche una cartina riassuntiva delle cime per chi non le conoscesse. E voilà, si parte. E qui, cari amici, due cose. Innanzitutto una riproduzione su una carta che, se vi faccio, vedete come è un pochettino più lucida rispetto a questa che è opaca, grafica, che abbiamo visto fin qua, cioè lo sforzo dell'editore nel darci e restituirci la qualità più possibile, prossima a quella del negativo di medio formato, in questo caso, se non anche di grande formato, ma non è specificato. Si vedono chiaramente i movimenti della camera, quindi la possibilità di basculare talvolta, ma soprattutto di decentrare, come in questo caso, perché le linee verticali sono perfette, e nel paesaggio, come nell'architettura del resto, io lo apprezzo moltissimo. Bella qualità della stampa, perché? Perché tutti voi lo sapete, tutti voi che stampate, io avvicino così, aiuto la camera nella sua visione un po' più particolare. Tutti voi che avete usato Velvia, Provia e giù di là, sapete che la risultanza del diapositiva era proprio questa, ma anche si vede chiaramente in alcune foto, ora non ve le farò vedere tutte, anche il negativo colore che senza dubbio è stato, ecco, come anche in questo caso, è stato abbondantemente utilizzato, probabilmente un reala, da quello che mi è dato vedere. Una bella visione del Cadore, con i suoi abitanti dei boschi, con i suoi scorci. Ecco, anche qui non abbiamo la presenza umana, e anche questo, diciamo, mi accomuna molto come stile fotografico, e soprattutto ho avuto la possibilità di vedere alcuni scorci e quindi poi di andarmeli a mia volta a fotografare, perché mi sono piaciuti molto. Altre volte invece ho trovato delle foto che, diciamo, un po' come tanti fotografi, avevo scattato anch'io, perché poi i punti di osservazione fondamentalmente sono quelli.
ma in chi ama il paesaggio, quindi va ad esplorarlo in tutte le sue forme, offre anche degli spunti a noi fotografi per andare poi in quelle location a trarre delle immagini più che mai suggestive. A me capita non tanto con i grandi fotografi che sono in un certo senso costretti anche a ragionare in termini di opportunità logistica. Questo per esempio è un'immagine che io ho provato a rifare nelle mie escursioni senza mai trovare questa suggestione, quindi bravo Gianni che ci è capitato così, una bella foto panoramica che rende merito poi alle cime. Vi dicevo, ho imparato più magari da qualche fotografo locale che non aveva magari nemmeno una gran tecnica, lo dico sottovoce, però conosceva dei luoghi e dei momenti nei quali andare a fotografare, e allora ben venga a imparare, a apprendere. Per il resto, ecco, so che ho un negativo, una diapositiva in 4x5 che potrebbe essere quasi sovrapposta a questa, perché lì sì che sono stato nello stesso momento, ma del resto le montagne sono queste, così come questo bosco, quanti ne abbiamo fotografati in autunno così, però quello che i miei occhi vedono un negativo e una qualità che è quella tipica della pellicola e della fine art. Alla fin fine fine art che cos'è? È cercare di raccogliere tutti gli accorgimenti per rendere al meglio lo scatto. Questo è un libro che ho sfogliato molto, dico la verità, perché mi piace il contesto, mi piace il cadore e ritrovo tante foto che anch'io avrei scattato come ha fatto Gianni. Il libro si conclude con un commento alle immagini che è interessante leggere, ed è anche quello che ci dice dove è stato il fotografo e dove è stato ripreso lo scatto, non con che materiale, con che pellicola, eccetera, però è abbastanza completo e ritengo anche utile questo compendio. E quindi grazie a voi, bravo Gianni da Fara che ha per Nuove Edizioni Dolomiti completato quest'opera. E a voi tutti amici, alla prossima, ciao!